My flesh is tired of seeking God, but on my knees I'll stay. Il Dio che ci ha chiamato un Dio di gioia. Per quando entriamo nella porta, come ha detto il moderatore all'inizio, da lui prenderà il tuo cuore. Venite a me. Momento che viviamo la sicurezza, la grazia, soltanto a Dio. Per cui lui ha detto che venite a me a deposare, a lasciare tutti i tuoi pesi. I pesi, la preoccupazione, i problemi. Non parliamo soprattutto di mucche di fatture. Amen. Quella che ci butta sempre giù di morale. Qui cantiamo, saltiamo, scocciamo la parola. Ma quando torniamo a casa, apri l'armadio, mi aspetta il richiamo. La giornata è distrutta. Dio che serviamo carissimi è sempre buono e sarà sempre buono. Dio che noi serviamo ci ha chiamato, mi ha chiamato, non ti lascerà mai e sarà sempre con te. Carissimi, viviamo un tempo con la nostra propria forza, con la nostra propria soluzione, non c'è nulla di buono. Viviamo in un tempo che cerchiamo soltanto la grazia e il favore di Dio sopra di noi. Come dire, nulla è impossibile a Dio. Domenica scorsa, il nostro segretario generale, il pastore Nacle, ha parlato di una cosa che non deve copiare nessuno, deve rimanere io. Israele voleva copiare, aveva un re, alla fine Israele ha sbagliato. Tu rimani tu, non devi essere come lui. John rimaneva John. La mia modo di predicare non sarà uguale a ma Princess. La mia modo di predicare non sarà uguale a Papa Jean. Il mio modo di predicare non sarà uguale a Papa Filippo. John è unico e sarà sempre unico. Se io dico di seguire come lei insegna, mi sbaglierò. Non riuscirò a insegnare come lei. Per quello Dio ha dato 5 ministeri. Voi sapete 5 ministeri. Prima è apostolo. Apostolo arriva per costruire e dopo arriva un profeta, un uomo che ammazza sempre e dice così e dice eterno. E dopo arriva l'evangelista. Il lavoro dell'evangelista non per coccolare, per far ferire a te, e dopo arriva un pastore per coccolare, per prenderti cura, e dopo arriva un dottore per insegnare. Sì, le cose ha detto l'evangelista, non preoccupare. Un pastore con un dottore vanno insieme a coccolare il popolo di Dio. Quella è la differenza di ministero. Un pastore che ha un cuore grande, un dottore che insegna al suo popolo. Perché tu devi rimanere tu, non devi cercare a copiare. La gente può dire che tu non sai niente, ma tu rimani tu. Non copiare, rimani tu. La grazia è particolare. Come siamo qui, ognuno ha la sua grazia particolare. Non possiamo essere uguali. Anche i due gemmelli sono nati insieme, hanno dei caratteri diversi. È nato insieme, ma hanno dei caratteri e modi di vivere diversi. Anche il ministero, 5 ministeri è diverso. Io non posso criticare, ma pensi che non prendo. Se io comincio a criticare, sono usato da Satana. Perché gli altri criticano la serva di Dio che predica la parola. Allora vuol dire che sono usato da Satana. Chi critica un servo di Dio, bisogna predicare, è già fuori. Ci vuole la liberazione, caro. Ci vuole la liberazione. Anche un diacono può predicare, anche se sbaglia. Non ha diritto di dire che diacono, tu a predicare. No.
di diacono, quando ha predicato, va così. Noi dobbiamo giudicare le prediche. Ma ci sono le persone che sono specialisti a giudicare le prediche. Quella è la nostra predicare. Chi sei te? Tu che sai predicare? Basta. Amen. Abbiamo un Dio buono e meraviglioso. Perché ha dato 5 ministeri. Quando 5 ministeri si completano l'uno e l'altro, dove non può arrivare il pastore, arriva il profeta. Dove non può arrivare il profeta, arriva l'evangelista. Dove non arriva l'evangelista, arriva il pastore. E arriva l'apostolo e dottore. Carissimi, rimaniamo il tempo che viviamo, un tempo di confusione. Io sto parlando per tutti i 5 continenti. La mia predica di un mese fa dice l'attaccamento di Ruth con la sua suocera Naomi. Ho parlato come è andato a finire il primo capitolo. Naomi con suo marito è andato in paese di Moab, perché nel Gerusalemme, nel Betlemme, c'era una carestia. Allora il marito ha detto, andiamo a Moab, di là ci sono il lavoro, ci sono i cibi. Come vediamo adesso che girano tante persone, vanno da Svizzera, Inghilterra per cercare lavoro. È stata cosa è passato con i tempi là. Allora hanno portato questi 2 figli. Ruth capitolo 1. Fa ricordare quello che non c'era un mese fa. Ruth capitolo 1. Tutto il capitolo ho letto. Oggi dirà capitolo 2. Allora hanno fatto le valigie. Sono partito con 2 figli. Arrivato in questo paese, hanno sistemato la loro vita. Viveva bene. Dopo un lungo tempo, il marito ha avuto un problema, è morto. Allora Naomi è rimasto con i suoi 2 figli. Ma i 2 figli hanno sposato ancora 2 donne di questo paese là, di Moabiti. Orca e Ruth. Ha sposato 2. Allora tutte e 2 è rimasto con la loro suocera, Orpa e Ruth. Dopo un tempo, tutti e 2 figli ancora sono morti. Allora Naomi è rimasta sola, straniera in questa terra, con 2 mogli dei suoi figli che sono morti. Viveva insieme. Un giorno, come mamma, ha chiamato i suoi 2 soci, ha detto che venite, parliamo, vi vuole bene. Abbiamo passato un momento meraviglioso con voi, siete bravissimi, però io voglio tornare a casa mia. Voglio tornare a casa mia. Voi siete ancora giovani, inutili seguire me. Perché io, Naomi, non posso più avere figli. Non posso più avere figli. Allora, meglio voi rimanete nella vostra terra, potete avere ancora una chance di sposare ancora, di fare ancora la famiglia. Con i miei figli non ho avuto figli, e rimanete. Ha fatto consiglio con amore, perché io fra poco tornerò a casa mia, dove c'è tutta la famiglia. Qui sono straniera, sono da sola. Allora Orpa ha detto alla sua suocera, sì cara, tu hai ragione, è inutile attaccare con te, è inutile essere sempre con te. Io sono d'accordo con la tua idea, rimanere a casa mia, forse mi sposerò. E Ruth ha guardato, ha detto che, cara, io non ti lascerò. Io andrò con te fino alla tua terra. Ha detto, cara mia, io dove va? Non hai più casa, non so come viverà di là. Ma come la mia città troverà soluzione? Tu rimani a casa tua, dove c'è i tuoi parenti e i tuoi familiari. Ha detto, da dovunque tu andrai, da dovunque tu dormirai, io sarò con te. Nella sofferenza sarà con te. E la frase che era veramente bella, che ha toccato Naomi a piangere,
dove tu morirai, io morirò con te insieme. Amen. Un vero amico, una vera amica, non ama con interesse. Torniamo a Betlemme, non si sa cosa ci capirà di là. C'è la carestia, c'è il problema. Ma io devo lasciare la mia famiglia dove c'è tutto. Di seguire questa donna che non so come vivrà. Dite che io ti seguirò. Per quello il Vangelo di Giovanni capitolo 3 versetto 16. Dio ha tanto amato il mondo, ha dato senza interesse. Noi adesso i cristiani amiamo su interesse. Io chiamo sempre perché lei mi dà. L'amore non aspetta che ti dà. L'amore tu devi dare. Se Giorno ti chiama a me. Il pastore non mi chiama a me. Cosa non è più l'amore? L'amore non aspetta e si dà. Domenica tu vai a chiedere, ma lui non mi saluta, mi guarda male. Va a salutare. Pastore, ma lui sempre quando arriva passa. Cara, prendi coraggio un giorno. Ma perché tu mi passa così sempre? Tu non mi saluta. Parlate voi due fratelli e sorelle e pregate insieme. Non cercare l'intermediario o qualche persona. Dove diventa un grande problema. Ruth, se ha cercato di consiglio dei suoi genitori, non poteva andare a Betlemme con Naomi. Dirà che fa attenzione, di là c'è la povertà. Come ho detto un mese fa, una settimana fa, se arriva una profezia oggi, andiamo a fare Gesù in Siria. Qual è una profezia quella? Pastore, io devo pregare per avere la conferma. Ma se io ho detto che Dio ti bendirà, amen, subito amen. Andiamo in Siria, tu devi pregare. Non mi ha avuto la convinzione. Per fare una cosa ci vuole la convinzione. Come ieri c'è una donna europea a Berna, che hanno fatto la testimonianza. Quella donna voleva comprare una macchina, 30.000. Una donna europea di 60 qualcosa, abita a Berna. Allora, ha sentito che in Germania la loro chiesa madre ha problemi finanziari. L'hanno dato l'annuncio. Ha tornato a casa, ha detto, io 30.000 devo comprare la macchina. Non ho sentito la chiesa ha problema. Cosa devo fare? Ha avuto tempo di pregare da sola. E dopo 2 giorni ha chiamato la loro chiesa germana. Ha detto, mi dà il numero di conto. Ha versato 20.000 franchi. È rimasto con 10.000. Ha detto, con questo 10.000 cercherà un macchina d'occasione. La convinzione. Puoi fare una cosa, devi avere la convinzione. Non fare perché lui le ha fatto. Amen. Perché il pastore ha fatto testimonianza, io ho 10.000 franchi a casa da Gesù vive. Non devo dire così di dare. Devi avere la convinzione. Lei adesso cerca una macchina di 10.000 d'occasione. E suo fratello senza sapere, lei non dice a nessuno, è rimasto il suo segreto. Un giorno è a casa, suo fratello è venuto a visitare. Come va? Ma non ti fai più con la macchina questa settimana? No, troverai fra poco. No, io ho a cuore di benedire te. Venire a me. Perché? No. E a casa Dio mi ha detto che di venire a benedire te. Andiamo a un garage a cercare la tua marca preferita. Qualsiasi marca. Scherza, no, andiamo. L'ha portato. Cerca tutte le marche che tu vuoi. Qualche marca tu io pagherai a te. E suo fratello ha comprato una nuova macchina. Ha fatto la testimone della chiesa. Piangeva. Ha detto che ho sentito bene la voce di Dio. Io voglio comprare una macchina di 30.000. Mi ha fatto di più di 30.000. Allora, per fare una cosa, carissimi, fare secondo la tua convinzione. Non fare perché lui lei ha fatto. Fare secondo la tua convinzione. Perché tante persone nella chiesa sbagliamo. Lui ha fatto la testimonianza che deve fare. Ma lui o lei ha avuto la convinzione. Qui Ruth ha avuto la convinzione. Deve seguire la mia cosa. Non deve lasciare da sola. Quando vediamo la storia di questa donna, da lei è nata Cristo. Ho letto la Bibbia, da Abramo fino a Davide, 14 generazioni sono nati.
E da Davide a tempo di Babilonia era ancora 14 anni. Allora ha fatto 28 anni, Cristo non è ancora nato, 28 generazioni. E dopo Cristo è venuto dopo 28 generazioni. E da Babilonia, tempo di Babilonia fino a Cristo, ancora 14 generazioni dove è nato Cristo. Allora Cristo è nato dopo 28 generazioni. Dalla generazione di Cristo è iniziata questa donna Ruth. Perché Ruth ha sposato Boaz. Boaz è un uomo ricco di Gerusalemme. Boaz con Ruth hanno avuto un bambino, un figlio, si chiama Obed. Obed è il nonno di Cristo. Obed. Boaz è grande nonno di Cristo. Boaz, Obed è nato papà di Davide, Isaì. Visto la generazione, Boaz ha nato Obed. Obed ha fatto nascere Isaì. Isaì ha fatto nascere Davide. E dopo la generazione segue fino a Cristo. Una persona come Ruth non sapeva dove andare a vivere, non sapeva cosa mangiare. Ha seguito Naomi fino a Gerusalemme. Oggi parlo sul versetto 2. Sono arrivati a Gerusalemme. Tutti i cittadini hanno visto Naomi. Chi è quello là? No. È la figlia, la moglie del mio figlio che è morto. Mi ha seguito. La gente lo chiamava Naomi. Ha detto no, non mi chiama più Naomi. Mi chiama Mara. Perché ho la dolore a sofferenza. Ho perso marito. Ho perso anche 2 figli. Ha detto non mi chiama più Naomi. Mi chiama Mara. Versetto 1, seguite la vostra Bibbia, di Ruth capitolo 2. Naomi avait un parent de son mari. Voi seguite, io in francese. Cet homme puissant et riche de la famille d'Elimelech. Chi è in italiano mi può leggere 1 a 10? In italiano, chi ha in italiano velocemente? Capitolo 2, da versetto 1 a 10. Così capiremo bene la storia. Ruth capitolo 2, dal versetto 1 fino al versetto 10. Noemi aveva un parente che si chiamava Boaz, un uomo ricco ed influente. Era della famiglia di suo marito Elimelech. Un giorno Ruth disse a Noemi: «Fammi andare nei campi a raccogliere le spighe che i mietitori lasciano cadere. Sono sicura di trovare qualcuno che me lo permetterà». «Va pure, figlia mia», rispose Noemi. Così Ruth andò nei campi. Camminava dietro ai mietitori e raccoglieva le spighe che essi lasciavano. Per caso si trovò in un campo che era di proprietà di Boaz, parente di Elimelech. Intanto Boaz in persona arrivò da Betlemme e salutò i mietitori. «Il Signore sia con voi», disse, ed essi risposero: «Il Signore ti benedica». Boaz domandò al capo dei mietitori. «Chi è quella ragazza?» Gli rispose: «È quella straniera che è tornata dal paese di Moab con Noemi. Mi ha chiesto di poter raccogliere le spighe dietro ai mietitori. È da stamattina presto che sta lavorando e solo ora si è messa all'ombra per riposarsi». Allora Boaz disse a Ruth: «Ascolta, non andare a raccogliere le spighe nei campi degli altri, lavora qui con le mie serve, guarda dove mietono e fermati con loro. Darò ordine ai miei uomini di non darti fastidio. E quando hai sete, va pure a bere alle brocche di acqua che si hanno riempito». Ruth si chinò fino a terra e disse a Boaz: «Come mai mi prendi così a cuore? E sei tanto gentile con me che sono straniera». Ruth ha trovato la grazia davanti a Boaz. Sono arrivato a Gerusalemme. Ha detto a Naomi: cara, rimane a casa. Adesso io vado a lavoro. Non possiamo rimanere noi a casa. Cosa mangeremo e come vivremo?
io ho visto un campo di là, io vado a cercare lavoro, a cominciare a lavorare e portare cibo. E Ruth è andato a questo campo, ha trovato l'assunto, ha cominciato a fare i lavori. Ha fatto il lavoro per fare nutrire, per prendere cura della nuora. Chi può fare una cosa così deve avere la convinzione, anche straniera. Non amato soltanto per interesse, ha amato veramente un amore sincero e vero. I tempi che viviamo, carissimi, io parlando di tutto il mondo, la gente ama le persone che le aiutano. La gente ama le persone che lo danno. Se tu non lo danno, tu non puoi essere considerato. Anche nelle famiglie dove viene in Africa. Chi ha soldi è rispettato. Chi non ha niente non è rispettato. Anche da noi in Africa. Ma qui Ruth non ha guardato la mancanza di Naomi. Dio ha visto il cuore di Ruth. Dio che vede il cuore delle persone. Come siamo qui, Dio conosce il cuore di uno di noi come siamo qui. Cosa tu stai pensando? Dopo che andiamo a mangiare bistecca, ho lasciato un po' la coda frimetta, sarà abbastanza per noi e la famiglia. Tu sei già a casa a pensare, Dio sa. Quando arriva subito a fare la pasta veloce. La cosa che sto pensando adesso è che Dio lo sa. Dio ha visto il cuore di Ruth, ha un cuore buono. Un cuore d'amore da aiutare. Per quello che lui ha trovato, prima noi troviamo grazia nel mondo viviamo e dobbiamo trovare grazia davanti a Dio. Ruth prima ha trovato grazia davanti a questo uomo ricco, uomo influenza di questa terra. Quando è arrivato questo padrone, ha visto tutti stanno lavorando, li ha salutato come abbiamo sentito. E dopo ha chiesto al responsabile, diciamo capo turno, capo reparto, chi è quella donna là? Perché la prima volta la vede, perché conosce tutti i suoi servi. Dice che non è straniera, è arrivata da Moab, è venuta con la sua suocera Naomi, e abita insieme. Dite, prendete cura di lei. La prima parola positiva. Et dans le verset 5, le serviteur chargé de suivre les moissons répondit, c'est une jeune femme moabite qui est revenue avec Naomi du pays de Moab. Elle a dit, permettez-moi de grainer, de ramasser les épines entre les gerbes derrière les moissonneurs. Et depuis ce matin qu'elle est venue, elle a été debout jusqu'à présent. Quelle la force. Da mattina fino a sera lavorerà soltanto per portare i soldi da mangiare a casa. Dice che se mi riposo prenderà poco. Perché c'è tante persone che ci capo di che c'è straordinario. Sì, perché voi che quando c'è straordinario la paga aumenta ancora. Ha detto, meglio lavorare senza stancare, così prenderà di più. Versetto 8, Boaz dit a Ruth, adesso è avvicinato a lei, écoute, ascolta la mia figlia. Ne va pas grainer dans un autre. Rimane qui. Vuol dire che ha già puntato. Non va nessuna parte. Ha detto che non mandare lui, lei deve rimanere già qui. La tua destino o la tua benedizione dipenderà da te stesso, carissimo. La benedizione di Ruth è dipendente da lei, la sua decisione, la sua convinzione. Ho sentito un predicatore in Congo, ha detto che la tua destinée o la tua futuro dipende da te, come tu sei collegato a Cristo. Tanti di noi accusiamo Dio e tu non hai convinzione. Qui Naomi si è buttato con la fede, diciamo, con la fede. Perché dove vai a abitare? Non sa niente a mangiare, non sa cosa deve dormire. Loro vengono qui a cercare lavoro. Adesso torniamo, ha detto che non c'è niente. Andiamo.
Da dovunque tu dormiras con te. La Bible continue. 9. Regarde où le moisson d'un champ et va après elle. Je défendais mes serviteurs de te toucher. D'être qui au détour mieux serve de notre caractère. Quand tu auras soif, tu iras au vase. Au moment que tu as cette, va tranquillement. Non avec paura di capo. Perché ha avuto già un ordine di padrone. E nel versetto 10, io le so l'ultima frase, j'ai trouvé grâce à tes yeux. Nel versetto 12, la ricompensa era talmente grande. Ha detto, tu mi hai consolato. Ho letto ancora nei Proverbi, qualcuno mi ha detto Proverbi 12, 2, uno mi prende Proverbi 8, 35. La tema di messaggio, anche se sarà breve, Ruth nel lavoro per la sua suocera. La tema di messaggio è quello. Adesso Ruth si è buttato nel lavoro per la sua suocera. Proverbi 12, 2. Uno mi legge 12, 2 per guardare il tempo. 8, 35. Il favore. Io leggo in francese, uno mi dice da trovare l'homme de bien obtient la faveur de l'Éternel. Uomo ha un buon cuore, uomo di buono trova sempre favore davanti a Dio. Qualcuno mi legge in italiano? Un buono si attira la compiacenza del Signore, ma l'uomo astuto egli lo condanna. E leggi 8:35. Sì, chi trova me trova la vita e incontrerà la benevolenza del Signore. Chi trova me? Chi? Cristo. Ha trovato la vita. E parte B, vai. E ottiene un favore di Dio. Chi trova Cristo ha trovato la vita e ottiene una grazia e un favore di Dio. Nel tempo che viviamo, dove lavoriamo, troviamo i problemi nei colleghi, nei caporeparti, nei capoturno. Soprattutto nel nostro colore non sono benvenga. I colori non sono benvenga. Però chi ha Cristo troverà sempre il favore da dovunque tu sarai. Deve sempre avere un buon cuore. Deve sempre camminare con Cristo e con quello Cristo ti difenderà da dovunque tu sarai. Cristo, Dio in quel tempo, ha difeso Ruth. Ha toccato il cuore di Boaz. Alla fine Boaz si è sposato a Ruth. E c'è anche un versetto in Giobbe 29, 16. Giobbe 29, 16. Quindi in quel versetto ci dice: j'étais le père des misérables, j'ai examiné la cause de l'inconnu. Giobbe 29, 16. Dio è un padre di miserabili. Dio è un padre di persone che è rigettato. Dio è un padre di persone che non sono considerate. Lui ha preso il loro caso. Le persone non sono conosciute. Come Ruth non era conosciuta. Come Ruth è un straniera. Dio ha preso il suo caso. Come te e me. Senza Dio, chi ti difenderà? Ruth ha trovato grazia. Ruth ha trovato la misericordia e la consolazione. Carissimi miei, tempo che viviamo, dobbiamo sentire la voce di Dio. Dobbiamo capire cosa Dio vuole che io faccia. Fa la cosa secondo la tua convinzione, un straniero. Se tu hai Dio, se tu cammini con Dio, qualsiasi posto tu andrai, tu è sempre coperto con la sua grazia. Tu hai sempre un favore divino. Dite amen. Dite amen. Dì a tuo fianco, tu hai un favore divino. Una straniera non dice che io sono straniera, io sono africana, io non ho studiato. Tu hai un favore divino. Tu devi avere la convinzione. Io sono speciale.
Io non sono nessuno, io sono io. Perché Cristo che vive in me è più forte. Dite amen. Ruth nel campo fa il lavoro stanco. Chi è quella ragazza? Dio ha toccato gli occhi di Boaz. Subito andare a fissare gli occhi su quella ragazza. Non toccare. Se tu sei con Dio, da dovunque tu sarai, tu non sarai intoccabile. Perché sei messo da parte. C'è un canto si canta in italiano. Messo da parte per te, Signore, per fare la tua volontà. Chi canta questo canto? Come lo mi canta questo canto intero? Per fare la tua volontà. Se tu sei il Signore, tu Dio ti ha messo da parte per fare la sua volontà. La volontà di Dio per tu essere benedizione per altri di poter la benedizione. Come siamo qui, noi siamo scelti da Dio per essere una benedizione per altri. La benedizione non è soltanto materiale, diciamo che è spirituale ancora. Amen. Qualcuno pensa soltanto nei pastori materiali, anche spirituale, qualcuno è nel peccato, tu puoi salvare la sua vita. Tu sei una benedizione per la persona, puoi andare a finire l'inferno. Tu alla benedetta, la portata del Signore. Fuoco raffinato, il desiderio del mio cuore, di essere santo, santo. Io volevo mettere da parte. Voglio essere santo, santo, sono da parte per te, Signore, per fare la tua volontà. Fuoco, saluta il desiderio del mio cuore. Quando lo Spirito Santo viene a te, ti metto da parte. Tu non sarai come le altre persone. Desidero di Dio di essere messo da parte. Essere santo, santo, messo da parte per te, Signore, fare la tua volontà. Fuoco raffinato, desiderio del mio cuore, di essere santo, messo da parte per te. Quando Dio ti cerca, mettiti da parte. Sei santo, santo. Per fare la volontà di Dio, per benedire te. La volontà di Dio, tu essere santo. Quando tu sei santo, sei messo da parte per fare la volontà di Dio. Ruth era messo da parte. Ruth è diventata speciale. Ruth ha portato la benedizione a Naomi. Ruth ha portato tante cose. Ruth ci ha fatto nascere Cristo. Attraverso di questo, anche Gesù, diciamo, quando guardiamo questo Gesù è di Moabit, perché la sua nonna Ruth di Moabit. Attraverso di Ruth che nasce Cristo. Attraverso di te può cambiare il mondo.
Ha trovato di te per cambiare la tua vicinanza. Ha cambiato di te per cambiare la tua famiglia. Ruth ha cambiato di storia. Ruth ha cambiato la storia di Gerusalemme. È sposata un ricco, un uomo potente. Ha avuto un figlio, Obed. Come dice la Bibbia in Matteo capitolo 5, siamo la luce del mondo. Sale e terra. Carissimi, l'évangile non è complicato. Solo io è complicato l'évangile. L'évangile è semplice. L'évangile è semplice. Solo io e vogliamo complicare. È semplicissimo. Ruth. Naomi ha abbracciato loro due, piangeva. Perché la separazione fa male. L'altro ha detto, per quello la vita cristiana è individuale. Se Ruth ha ascoltato la Orpa, non poteva anche andare. Ma Orpa ha visto la realtà. Ma ha dimenticato non è la verità. La realtà, Naomi non c'è niente, è giusto. In realtà, Naomi andrà a casa sua, non c'è niente, è giusto. Come deve accompagnare una donna, anche non c'è più speranza di avere figli? Meglio io rimanere a casa mia dove c'è la mia famiglia. Ma Ruth ha detto che io ti seguirò, io sarò con te. Anche se il tuo fratello, la tua sorella non ha niente, non lasciare. Deve essere sempre a fianco a lei. Non si sa cosa capirà domani. Nei momenti di difficoltà Davide, quando fuggiva Saul, Jonathan sempre a fianco. Jonathan sempre dava consiglio a Davide. Carissimi miei, lo spirito di Ruth, adesso Ruth nel campo per aiutare, per portare bisogno della sua suocera. Avere la convinzione. Dio ci ha salvato, ci ha chiamato a te e a me. Dio ci parla, ma Dio non farà il tuo posto. Dio è sempre con te. La sua favore, la sua grazia è su di te. Ma tu devi agire. Devi alzare e andare. Come ho detto l'altra volta, o non solo l'anno scorso, non sarà soltanto mangiare le passi posto. Quando eravamo a scuola elementare in Africa, mangiare le pas. Mangia le pas, mangia le pas. Non so se qualcuno ha fatto la scuola in Africa, lo sa, non so se qui non sono niente, non ho fatto la scuola qui io. Mangia le pas. Quando il professore dice che è avanti, tanti sono sempre distratti, stanchi, devono mangia le pas, avanzare, loro sono mangia le pas, non siete cristiani, mangia le pas, avanzare, amen, amen, amen. Amen. I cristiani mangia le pas. Ti rimanerà sempre mangia le pas. Dite amen. Mangia le pas e camminare. Non so se in Nigeria facciamo anche mangia le pas. Bravo, è uguale in Africa, tutti l'Africa è uguale. Sempre alle 6 quando facevo entrare in scuola, il maestro sempre tutti in fila, lui passava a guardare. Mangia le pas, mangia le pas, avancez. Tanti rimaneva sempre sul posto. Dopo la... Amen! Alleluia! Dopo un bastone, bac! Sola te, Signore, levo l'anima mia. Anima mia, sola te, Signore. Oh, levo l'anima mia, oh mio Dio, oh
Ô Seigneur, confidente, fa che io non sia confuso ni nemici, non trionfi nostro me. Mostrami la via. Oh, la tua via, Signore, la tua via, Signore. Mostrami la via. Oh, la tua via, Signore, la tua via, Signore. Oh mio Dio, oh Signore, confido in te, confido in te, fa che io non sia confuso ni nemici, non ti offri. Vogliamo pregare per 1 minuto di pregare, di che Signore, non vuoi essere confuso, vuoi essere sempre con te. Voici camminare, voici essere vicino a te. Preghiamo au nom de Jésus. Oui, éternel mon Dieu, me voici encore ce matin devant ta sainte présence. Moi aussi je vais être avec toi. Moi aussi je vais marcher avec toi. Moi aussi je vais toujours être paix avec toi. Quels que soient les problèmes, situations, notre Dieu, je vais toujours être à tes côtés. Montre-moi le chemin. Comme dit la Bible, l'Éternel est mon berger. Il me fait conduire dans des verts pâturages. C'est toi qui me conduis, notre Dieu, dans les verts pâturages. C'est toi qui gardes mes pas. C'est toi qui conduis mes pas. C'est toi qui protèges ma vie. Sans toi, notre Dieu, je suis nul. Comme dit encore le livre des Psalmes 7 au 21, d'où me viendra le secours? Père, le secours vient de toi qui as créé la terre. J'ai seulement l'assurance, c'est toi mon avocat, c'est toi mon juge et c'est toi mon maître. Merci notre Dieu, au nom de Jésus. Amen.